Concorso di frutta Guardate, queste sono le fragole che presenterò quest'anno Vincerai il concorso di sicuro È vero, sono bellissime Bellissime? Guardate qui Wow, che bella È grande come una casa E ha il colore del sole Ho vinto il concorso tre volte di fila E quest'anno lo vincerò di nuovo Vorresti vederla? Puoi farti qualche fatto con lei se vuoi Oh, solo un miracolo potrebbe farmi vincere Un miracolo? Serve la magia! Ah, sai dove ne puoi trovare tanta? Alla montagna fantasy! Andiamo! Tina, aiutaci! Ehi là! Vogliamo ingigantire le nostre fragole! Stai tranquilla, per carità! La vostra Tina vi aiuterà! Magico fertilizzante! Dall'odore lauseante! Beh, ha una puzza terribile! Sì! Solo due pizzichi aggiungere dovrete! O le conseguenze pagherete! Che paura! Grazie, Tina! Su! Aggiungi il fertilizzante! Un pizzico e due pizzichi! Eh? Mi hai messo troppo poco! Dammi qui! Tina ha detto due pizzichi! Non cresceranno abbastanza così! Ma se esageriamo potrebbe accadere qualcosa di brutto! Non credere a tutto quello che ti dicono! Ehi, guarda che hai fatto! Più ce n'è, meglio è! Ma non crescono! Non ha funzionato! Vado a dormire! Ok, beh... Buonanotte, bella piantina! Mamma mia! Guarda un po' qui! Buongior! Cosa? Quest'anno vincerà il concorso! Sì! Ma... E come la trasportiamo? Il concorso è sulla spiaggia! Dobbiamo portare la fragolina là! Questa non è una fragolina! È una fragolona! Beh, un po' si è spostata! Tina ce l'aveva detto! Questo è terribile! Non si può spostare! Scusa! Mi piace esagerare in tutto! Meglio troppo! Che troppo poco! Dobbiamo chiamare le fantasy! Vi avevo avvisato! Avete esagerato! È colpa di Pom! Più forte, bebè! Ci stiamo provando! Yeee! Oh! State bene? È troppo per noi! Di grande forza necessitiamo! Altrimenti non la muoviamo! Ho un'idea! Aiutatemi! Mi fate piangere da ridere! Forza, bebè! L'idea è quella di farci dare una mano dalle jellies! Ahahahah! Metti, jellies, salì! Forza, jellies! Pingete! Non da sopra! Da sotto! Fiato stai sprecando! Le jellies non ascolteranno! Oh no! Siamo in ritardo per il concorso! E il premio per la frutta più piccola va a... Grazie! Grazie! E ora, l'ultimo premio della serata! Il più ambito! Il frutto più grande! Che strano! Dov'è ella? Ci teneva tanto a partecipare! Tranquilla! Non è qui perché sapeva che avrei vinto io! Oh, Pia vincerà ancora! Tranquilla! Ma le jellies vanno dove vogliono! Ehi! Possiamo attirarle con la musica! Forza, jellies! Andiamo! Sì, brave! Ora spingete! Ed il premio per il frutto più grande va a... A me! A me! Dai, di il mio nome! Scusate il ritardo! Per tutti i frutti! Il premio va ad ella e alla sua fragolona! Congratulazioni! Sei stata bravissima! La tua fragola è enorme! No! Falanga di fragola! La mia fragola è spiaccicata! Su, forza, Ella! Beh, ecco... La verità è che... Mi hanno aiutato le fantasy! Il premio è tuo! Tranquilla per il premio! E guarda il lato positivo! Con tutto questo possiamo fare centinaia di dessert! Io farò del gelato! Io farò una torta! Io farò della gelatina! Grazie! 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 Grazie a tutti.